Come vieni in ognuno di noi. In questa vita ci sono stati i momenti più belli, i momenti anche più ingrati, che la gioventù ha dato qualche disinvoltura in se stessa. E io con questa poesia, con il titolo E' cambiato il mondo, ho voluto esprimere quali sono i pensieri della vita che si corre ogni giorno. Il mondo è cambiato, in tutti i sensi, che non ci conosciamo l'uno o l'altro. Ci succediamo come gli animali, non conosciamo la madre e il padre, e tant'è poco non conosciamo la sorella e il fratello. Per i beni ci distruggiamo, dove a volte ne approfittiamo, solo il danno noi curiamo. Che vogliamo, se non conosciamo la nostra sembianza, il nostro sangue? Mi figuro il sangue altrui. E' terminato il tempo di una volta, che con un respiro, tutta la famiglia era rispettata. Ora, oggi, si vive con la novità, dove il resto della vita riposta. ciò succede che il nostro cervello non funziona e tutti i malesseri ci portano all'eternità. La vita è ormai una vita di risveglio, di sorrisi, di amore verso l'alto. Ma questo in noi stessi a volte manca. Perché? Forse il troppo benessere ci ha portato, ci distoglie, per non sapere più dare nessun rapporto di amore, di fede, di speranza. O forse ci hanno dato la possibilità di creare quell'atmosfera che questi doni come l'amore, la fede e la speranza viene meno in noi stessi. E io con questa poesia, con il titolo Vorrei, ho dato la possibilità che il cuore mio che sente questi versi e che mi sente nel profondo del cuore di dare la sensazione di ritornare al rispetto e all'amore del prossimo.